Tante persone in volo vuole a chi voleva sparare a me come mai pensieri c'è gente a west c'è gente resta nato dobbiamo scudine io e tu per te bianco un anche lì uno dal molo mi piace mi piace non faccio fallare qua dietro di là 29 25 perché io che ero a error di merda ancora lì dentro ancora lì dentro cioè si è spostato per lì 62 a questo fa e 55 sto pusciando vuole fare scadere la benzina questo morto mi hai capito che ha fatto quello la macchina erroristo sei andato mi ha buttato la benzina addosso e l'ha fatta esplodere allora vuoi sentire la mia idea quello lo sta scappando con la macchina per andare a holly e rebuttare l'amico scommessa e quindi prendiamo macchino e andiamo a trovarlo furgono qui furgono no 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 non poterò guidare neanche quella macchina rosso dove c***o è il macchino ma quella non la puoi guidare vabbè io sto guidando un'altra andiamo andiamo ahhh che bello amico no devi spettare la strada oh oh eh no io faccio pista veloce no non l'ha rebuttato qua e dove c***o è l'altro rebutto qui no non mi hai dire che andate al castello di corallo perchè rido no torri bislacche forse no ma che stai dicendo a rebuttare la in mezzo da solo vedi l'hanno rebuttato i tre ah no l'ha rebuttato al coso di corallo per forza non so per quale assurdo motivo però volevo dire a filipani no non ti amo arrivare arrivare 32 32 32 l'altro 32 tutti e due dopo 32 tutti e due ok aspettare aspettare fare molte attenzioni sento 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 usciamo questa c***o ticcia è uscendo un altro è uscendo un altro cura urlo è bianco ancora qua muerta ti posso fare uno scendone un attimo 29 in testa bianco che c***o fare mi sembra uno scudi Io non avevo Cioè loro non avevano Ah là puoi fare così Vieni vieni Le affaire fatti Le affaire fatti Oddio sono salite molto vicino a noi Il fatto che non li veda mi preoccupa Dovrebbero essere molto molto vicini Stanno facendo gli alberi Io sto facendo gli alberi Ah sparano a quelli Tu non hai il cecchino No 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 Andiamo là sopra Dove sei barca Oddio amico Ma non puoi spaccare Ovviamente non ho trovato Ma non puoi spaccare niente Hai visto No però ci sono cose Ma no Oddio uno scendone Che cure hai? Splash E' un flopper Lascio di me di chitta Che c'ho quattro funghi li porto Ho 40 di shield Non fai diamo Barca è troppo distante la safe Cerchiamo di andare in safe Vai Va bene va bene va bene Ci sono tipo 6 team Vogliamo aldare eh? Lo vogliamo aldare? Sì sì Aldare ci sta No no sparava Adi 3 di 3 Martina scende Non scenderò Sul zipline 7 Non l'hai knockato tu? Qua sotto non l'ho knockato io Dopo 17 14 Guarda la fine knock Mentre un caso qua Mentre un caso qua Mentre un caso qua Bianco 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 60 bianco a quello 60 bianco a quello L'ericolo a scritta nera E' pushamola No metto la bounce Vieni Vai Ci pushano a noi dietro comunque Vabbè stiamo insieme e giochiamo No ma tu sento il maschio Quanto Non c'erano le impulso Non l'hai presa? No non è ok Aspetta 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 Fermo un attimo Eh perché ho la fiocina E' entrato insieme, ho appena entrato 37B a blu, è un solo, solo, solo E' stato da blu Se vuole fare il medica e se vuole guarare Questa è messo di oro la scarra? Sì, poi vediamo se ci fanno entrare il safe Ehm, overbuildiamo se serve No, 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 non mettere qui, non mettere qui Bene, best spot loro comunque, se ci mettiamo qua non è male Che dici? Ehm, quello ci romperà il cazzo, già ci sta per mirare T'ho visto Va bene, allora avviciniamoci un po' e basta, dai Mettaci sotto la montagna qua 50 mattone, scambet Da me l'andano mi sa No, no, no Ah, è bianco, era bianco eh Ma dai, ho chiuso, ho chiuso in tempo Ah, i scudini? Ehm, ho due scildoni e funghi Ehm, mi servono due scildoni Puoi dire da me che ho uno vicino Questa è blu? Crackato, ho fatto male Crackato non ho fatto male Ma attenta a quelli solo Marca, sei più safe tu o io? Ho crackato Il solo qua, il solo Laura solo Crackato Laura in solo Devo andare anche la Laura perché non ho più scudi No, aspetta, aspetta, fatti i funghi Fatti i funghi, non bruciare così Vieni qua Vengo di da te Non bruciare Crackata Guarda Guarda Vieni, vieni i stifosi Siamo in safe comunque Vediamoci qua e siamo nel chilling Aspetta No, è più mazza, l'avevo la serata più volte Quindi questi due sono insieme per forza, ok? Quante bounce fatti c'hai? Tre Perché potremmo muovere poi per like, no? Vuoi una? Una soltanto, me ne basta Così abbiamo due due Oh Se vuoi qualcuno qui? Ah, lo vedo Box in mattone Vedi che questi qua sopra è a nord-est Avevo nel cerchino quello nuovo Jetpack incluso, mi sa Dobbiamo andare avanti Dovemmo andare verso il mio box allora Quindi, tecnicamente Lì dobbiamo andare a barca Guarda questi stanno nel n Ah, non a mirare Ah, ne c'è ne coloco Questa, sei blu Lo facciamo a prendere like Su questi Allora, ti guarda, ti guarda Solti, sopra te lo vedi? 35 L'ho fatto cadere uno, ho craccato uno Vai, hai like Terra, terra Terra, lo finisco Mi serve pure Sì, ho like È solo Guarda me? Sfadra è sola Soltate le box Non è morto? No, la leg C'è il proprio buono se vuoi C'è il proprio buono se vuoi Forse l'ho bloccata Sì, l'ho bloccata Ok, arrivo Ce l'ho sotto di me Forse scende Forse Fatti questa Fatti questa Sono giù Si sta ruotando Vieni con me Vieni, spaccato 2 Traccato Il robocino è 1 Mi cacciato 33, morto È 1 questa Rimpiazzato? Mi a caffa l'ho fatto Mi cacciato Ma quando c***o mi senti dire che rimpiazzo? Ma quando? Ma quando? Dove? Quando? Per quale assurdo motivo? Mi senti dire rimpiazzato ragazzi? Oh, vedi? Il game Anche se non sono ritornato lì Ma è sufficiente Per essere soddisfatta ragazzi Mi c***o mi senti dire che rimpiazza?